Alli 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 Sto giuttando con i miei aquilone Alli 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 Oh no No, l'aquilone si è incastrato in mezzo agli scogli. Dai, vieni fuori. Oh no, si è rotto. Papà? Che cosa hai? Si è rotto l'aquilone. Arrancati. Non mi aiuta mai. Adesso come faccio? Ciao, perché piangi? Si è rotto il mio aquilone, mi aiuta ad aggiustarlo? Si, dai. Ora è pronto per volare. Adesso vola. Grazie, amico. Ale, ale, che bello tu è. Ale, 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 ale. Ciao, fei caught me. Ciao.